Sono Rocco Brass Nel parchetto spaccio cocaina Naccio c***o Siamo liberi, credo Sì, sì, qui non c'è più Non c'è più da fare niente Volevo giocare? Sì, sì, giochiamo, giochiamo con i tempieri Arrivo, sento un messaggio di stermi, arrivo Partì Partì, no, partì Partì Buonasera Si scopra finalmente i 9 9, 19 Le mani, mi slungo Tranquillo, tranquillo No, imperisce, zitto, fai finta di essere morto Fai finta di essere morto Fai il morto, fai il morto Fai il morto, basta, fai i rumori Lasciami stare Il pobre mi spaventa realmente, non è uno scherzo Mi sento seriamente minacciato Fai il morto, fai il morto, ti lasciami stare Eccomi, eccomi Pronto? Pronto? Pronto Ok, ci siamo ragazzi Mi mando, grazie Marticcio, martattato Non è vero? Sì, sì Da casa è un luogo pericoloso, dovete stare attenti Ma sono caduti di nuovo dalle scale Di nuovo dalle scale Perché mi fai questo? Ho battuto con la contro la porta L'unica cosa, prendo un'acqua e I'm coming back No, ragazzi, non, non, non è che quando torno qua qualcuno cade dalle scale, eh No, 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 no Pazzino Non, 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 non Ho sentito dalla cucina un po' di movimento ma... No, di nuovo ragazzi, non era così da webcam No, stavolta era... Sì Ecco, ecco, no, no, no Stavate picchiando, stavate picchiando No, no, no Sì, sì, sì Stavate picchiando Hanno picchiato? No Grazie, cari Credi a noi che siamo tu al te o a queste persone che non esiste? No, ma... Ogni volta, ogni volta, ragazzi Vado a prendere qualcosa da bere Mi cadete, mi cadete Mi cadono dalle scale Solo quando ci sono i fratelli Sal Hanno puntato Hanno vinto 26 milioni di punti Madonna Ragazzi, devo far pipì un secondino Un secondino Un piccolo discorso Martín, se ti va a ripare un piccolo discorso veloce Ecco mi Ecco mi sono Enzo Non ti mettervi al petto di non giocarlo No, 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 Martín No, Martín, cosa fai? C***o Strapoli occhi e me li mangio FETTO DI MERDA No, Martín, cosa fai? Ma sei pazzo? Sono Enzo Strapolo Ti trapo la testa e te la uccido Strapolo la testa di merda Sono Enzo Aia Benvenuti tutti sul mio reddit Di malpo Ragazzi È tutto rotto Tutto a posto ragazzi È stato Luis Non è vero Ma c'era anche una gamba spezzata Ho visto È stato Luis Ci ha picchiati fortissimo Non è vero No No, no Allora Non voglio più lasciare i fratelli Sarl da soli C'era Enzo No, no No, no Che si spammava il suo reddit da solo Non credo Non spammò mai il mio reddit Spammò solo il mio Instagram No, no Impostore Poco bravo Nel cestuo È l'OIO Grazie a tutti.